Ero un bambino e mentre giocavo vicino al pozzo proibito vidi dei pesci bianchi che nuotavano nel fondo. Nessuno mi voleva credere. Che sciocchezze, dicevano. Quel pozzo prende l'acqua dalle viscere della terra. Una mattina però mi svegliai prima degli altri e uscii di nascosto. L'acquaiolo arrivava nell'oscurità lattea con i suoi bufali ad attingere l'acqua. Ci sono pesci laggiù, gli dissi. Mi guardò dritto negli occhi e annuì. Ne voglio uno, non mi crede nessuno. L'acquaiolo sorrise e scosse la testa. Non verranno mai su Collotre. Allora mi devi calare nel pozzo, gli dissi. Scosse di nuovo la testa canuta. È pericoloso. Puoi legarmi nell'Otre. Lì sarò al sicuro. E l'acquaiolo mi ascoltò. Mi sedetti a gambe incrociate sul fondo dell'Otre di cuoio e lui ordinò a uno dei suoi bufali di calarmi. Pian piano. Il pozzo era profondo 140 piedi. D'estate l'acqua era fredda, d'inverno calda. Così aveva voluto il Signore. E l'Otre urtava dolcemente da una parete all'altra. Presto le stelle sopra di me scomparvero. Non c'erano che buio e silenzio. Soltanto il battito del mio cuore si propagava nello spazio sonoro. Tum, tum, tum. Ero solo nelle viscere della terra, solo nell'universo. Forse l'acquaiolo aveva chiuso il coperchio del pozzo, mi aveva lasciato lì dentro, se n'era andato, era diventato vecchio ed era morto. Forse il vento mormorava tra alberi nuovi, lassù, in nuove città, su nuove spiagge. Tum, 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 batteva il mio cuore. Poi finalmente raggiunsi quell'acqua che tanto avevo desiderato toccare. Quando mi sporsi oltre il bordo dell'Otre, un pesce mi saltò subito in mano. Era bianco e argenteo, brillava di una luce accecante e gridai: "L'ho preso! L'ho preso!" E la voce salì in alto. Si levò come si levano le scintille. E c'era ancora qualcuno sulla superficie della terra. Qualcuno mi sentiva. C'era un legame. Presto vidi il cerchio di luce sempre più intensa sopra di me. Una cometa sfavillante. Cominciava a far giorno sulla terra. Venivo issato. Un sole rosso, pensai, gettava i suoi primi raggi sulla distesa di sabbia fuori dal villaggio. Ma allora, quando ero ormai vicinissimo, vidi i volti dei miei genitori chini sopra di me, terrorizzati, impietriti. Mi sfuggì di mano il mio pesce. Cadde giù, sempre più giù, vorticando. Nell'istante in cui mi sollevarono oltre il bordo, gridai. Il grido e lo spavento si incontrarono. La prima immagine che ho di loro. Ma il pesce argentato, non poterono mai vederlo.